L'accelerazione è irreversibile e il pedale lo pigia la Lega. In mattinata il Carroccio presenta in Senato una mozione di sfiducia al premier Giuseppe Conte. La spina del governo giallo-verde sta per essere staccata. Lunedì, convocata dalla presidente di Palazzo Madama Casellati, la conferenza dei capigruppo che dovrà stabilire modi e tempi di discussione e votazione. Già martedì 13 agosto, come chiede la Lega, o lunedì 19 agosto, come vuole l'opposizione. I tempi sono cruciali per riuscire a definire o meno un'eventuale data di voto a ottobre, ma mentre a Roma si fanno i conti del calendario, i mercati già danno l'affondo. Spread che arriva a 235, Piazza Affari in calo potente, giusto quello che non volevano le imprese. In Veneto l'attacco alla compagine di Palazzo Chigi è chiara. Le schermaglie di ieri sono l'atto finale di un governo che si autoproclamava del cambiamento, dice Luciano Vescovi, presidente di Confindustria Vicenza, e invece ha continuamente rinviato qualsiasi decisione potesse avere un impatto sul paese. Politica responsabile, secondo gli industriali, il timore è per la manovra economica in ballo. Stiamo vivendo da 2 anni una fase molto delicata dove tutte le attese di crescita enunciate sono state completamente disattese. Il rischio è che si vada ad una confusione proprio nel momento nel quale abbiamo bisogno di andare verso una legge di stabilità del 2020 che sia magari più a favore delle imprese e dei cittadini, meno demagogia, meno slogan e più sostanza. C'è la cristallizzazione dell'IVA, dell'aumento IVA che sarebbe una iattura dal punto di vista del rilancio dei consumi e perciò anche lì bisogna intervenire sulla manovra finanziaria. Fa eco la CNA del Veneto, siamo molto preoccupati, dice il presidente Alessandro Conte, per l'effetto che la crisi potrà avere su questioni per noi importantissime, come l'abrogazione dell'articolo 10 della legge di conversione del decreto sviluppo, per scongiurare la penalizzazione delle piccole imprese sullo sconto in fattura dei lavori di efficientamento energetico, sulla quale il governo si era impegnato comprendendo le nostre richieste. E poi la madre di tutte le battaglie, l'autonomia, che resta al palo. Ora lo scenario è indefinito e l'incertezza è nemica di mercati e imprese. L'appello è al buonsenso, ma c'è poco ottimismo. Un elemento di buonsenso da parte di tutti per fare una legge di stabilità non demagogica ma seria e soprattutto poi andare verso la primavera a votare in tempi da non dare turbativa sicuramente al sistema che non ha bisogno. Ci vuole un governo stabile. Il problema che è grande che io vedo è che andiamo al voto con una legge elettorale che ho paura che dia gli stessi risultati delle elezioni precedenti. Questo è il vero grande problema, che non andiamo al voto con una legge elettorale che ci possa dare la garanzia che c'è qualcuno che vince e che governa in maniera stabile.